Di Giuseppe Ungaretti, chiaroscuro. Anche le tombe sono scomparse, spazio nero infinito, calato da questo balcone al cimitero. Mi è venuto a ritrovare il mio compagno arabo, che s'è ucciso l'altra sera. Rifà giorno. Tornano le tombe, appiattate nel verde tetro delle ultime oscurità, nel verde torbido del primo chiaro.